A Sacile le celebrazioni della festa della patria del Friuli, ricordati i 948 anni dalla nascita dello Stato patriarcale friulano. Radici, identità, storia, tradizioni, lingua. A Sacile è stata celebrata la festa della patria del Friuli. Sebastiano Franco. Un codice giuridico friulano rimasto in vigore fino al 1797, così avanzato per l'epoca come lo era il Parlamento della Patria del Friuli, tra i più antichi e longevi d'Europa, dove oltre ai nobili e al clero erano presenti anche i rappresentanti dei comuni. Lo Stato patriarcale friulano compie 948 anni e la festa è a Sacile, dove l'8 novembre del 1366 il patriarca Marquardo di Randec promulgò il codice del diritto friulano, così innovativo da conferire alla donna diritti e tutele impensabili per quel periodo storico e universalmente affermati solo molti secoli più tardi. Noi di radici le abbiamo profonde, perché qui oggi a Sacile noi ricordiamo la Costituzione friulana, che è stato il primo Stato europeo, non sappiamo del resto del mondo, a dare alle donne il diritto alla successione, al diritto a gestire i propri beni e ad istituire i giudici, che prima i processi erano sommari nei paesi, no? Quindi noi di storia, che ci accusano di non avere storia, siamo senza storia. Non è vero, non ce l'hanno mai raccontata. Radici, identità e tradizioni che l'Agenzia regionale per la lingua friulana promuove con oltre 200 eventi nel corso dell'anno. Una delle cose che con l'Università di Udine abbiamo messo a punto è la certificazione per la lingua friulana, che i giovani desiderano acquisire e soprattutto hanno la possibilità di poter seguire come criterio lavorativo. Questa è una cosa che speriamo la Regione possa prendere in seria considerazione per le prossime attività lavorative e scolastiche.